A te, mamma. Il giorno che il tuo cuore disse basta ed esalasti l'ultimo respiro, ero lontano, mamma. Ero a sfidare il destino per vincerlo e vivere la vita che tu e il tuo amore mi avevate regalato. Io non l'ho mai vissuto, quell'amore che ti accendeva gli occhi e arrossivi ogni volta che ti chiedevo quando avrei incontrato l'amore che avrebbe acceso anche gli occhi miei. Ricordo giorni, sere e notti intere trascorse a chiederti che cosa fosse la magia che vivevi, e mi guardavi e poi ridevi con me, mi abbracciavi e mi spiegavi che l'amore, quello vero, non si incontra. Ma io non capivo. L'amore ti cerca, mi dicevi, e quando accade devi viverlo, senza domande e senza perché. Perché l'amore è vita e senza amore non si vive. Ma oggi, madre mia, dopo anni tormentati, non ho domande e non cerco più risposte. Sono vivo e ti prometto che lascio la paura. Abbatto il muro che oscura la mia vita e, quando sentirò che il cuore batte strano, capirò che l'amore mi ha trovato e devo viverlo. Lo vivrò con gli occhi accesi, il cuore a mille, le braccia aperte e l'anima felice. Farò felice colei che capirà l'amore vero. Lei forse non lo sa, ma è già felice quanto me. Ora riposa, madre mia, è la tua festa. Non posso regalarti fiori né stringerti le mani. Ti abbraccerò col cuore e ascoltando la tua voce, come quando cantavi la fanciulla in fiore. Vivrò il desiderio dell'amore che m'ha trovato e lo sognerò vivendolo ogni istante, senza aver paura, come hai sempre fatto tu.